Vai Andrea, vai avanti tu Dai Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto. Aiuto, aiuto, aiuto. Aiuto, aiuto. Aiuto, aiuto. Aiuto, aiuto, aiuto. Aiuto, aiuto, aiuto. Dai Andrea, tutti e due. Dai Andrea. Grazie. Pensavo che questo è il pezzo della roccia, ma mi sa di roba che c'è ancora. Sono talmente scarburato che... Sì, però qua è fattibile. Grazie.